Sì, mi piace un lento Vai, ragazzi! Illuminiamo da sud! Guardate che questo lo vedrà mio zio, eh! Sì, siamo nudi! Sì, siamo nudi! Oh, nudi! Sì, sì! Fungi via, da lei italiana Illuminiamo la curva oest! Due in sigla Vediamo più! E' per l'ultimo anno! Attaccati alla bottiglia della Jäger! Ma è tutto per te questo! Sono già to pietre, da te pietre Poi stai, di schino a re E' per l'ultimo anno! Oh, no! Oh, no! Oh, no! No! Oh, no! No, lo faccio là! È rotto! È rotto! È rotto! È rotto, coglione! bravo